Lo schiavo negro si chiama Amatù, lo chiama la padrona. Amatù, sii padrona, lo sai perché sei tutto nero e hai i denti bianchi? No padrona, perché quando il Signore ti ha verniciato, c'aveva la bocca chiusa. Amatù, questo è scema fa. E il giorno dopo, Amatù, sii padrona, lo sai perché sei tutto nero e hai i palmi di piedi bianchi? No padrona, perché quando Gesù ti ha verniciato di nero, saliti i piedi per terra. Amatù, sii padrona, lo sai perché sei tutto nero e hai i palmi di mano bianchi? Perché padrona? Perché quando Gesù ti ha verniciato di nero, stai appoggiato di mano al muro. E il terzo giorno, Amatù, padrona, sai perché sei tutto nero e hai il buco di culo nero? Perché? Perché quando io ho il tuo culato, il vernice è ancora fresca.